Parliamo, tifosi dell'Azzurri, delle novità che stanno scuotendo le fondamenta del calcio europeo. Una storia oscura che coinvolge il trasferimento di Rafael Leao al Milan è venuta alla luce, rivelando un possibile gioco scorretto dietro le quinte. Ma prima di tutto, premi il pulsante e mi piace se sei un partenopeo nel cuore. Secondo il quotidiano La Repubblica, il Napoli avrebbe offerto più soldi per il giocatore rispetto ai rossoneri. Tuttavia, qualcosa di oscuro potrebbe aver influenzato l'esito di questa trattativa. Voci di indagini della procura sul fatto che l'ex club di Leo, il Lille, fosse sotto il controllo dello stesso fondo del Milan, Elliott, violando le regole UEFA sulla multiproprietà. Queste accuse sollevano seri dubbi sulla trasparenza del processo di trasferimento e sull'influenza del fondo americano sul calcio europeo. Se Leo avesse scelto di andare al Napoli invece che al Milan, avremmo assistito a un duo offensivo clamoroso con Leo al fianco di Osimhen. Questi due giocatori di talento non solo condividono una grande amicizia, ma hanno anche rispetto reciproco sul campo, un'occasione mancata che farebbe sognare i tifosi napoletani grandi traguardi. Inoltre, l'eventuale trasferimento di Leo al Napoli avrebbe influito su altre trattative, come l'acquisto di Quick Quarassia, il grande amico di Leo. Forse non sarebbe stato acquistato dal Milan se il portoghese avesse scelto di vestire la maglia biancoblù, una vera partita di domino di mercato che avrebbe potuto cambiare il panorama del calcio italiano. Queste rivelazioni gettano un'ombra sul Milan e sollevano seri dubbi sulla sua condotta di mercato. Il club rossonero rischierebbe così tanto per assicurarsi Leo? Lascia le tue opinioni nei commenti qui sotto e unisciti a questa vivace discussione. E non dimenticare di iscriverti per ulteriori aggiornamenti sugli ultimi sviluppi nel mondo del calcio. La verità è là fuori e noi siamo qui per scoprirla. Forza Napoli sempre!